Rosa Pallonetto Arancione Rosso No, io non lo scada Bravo Sì Rosa, giallo Arancione, giallo Bravo, è proprio sinistro Gira Va bene, bravo Rosso, rosa Sì, la sua vita No, deve stare là Giallo, rosa Perché due palloni Bravo, Aldi, una parata Arancione, rosso Grazie a tutti Grazie a tutti